La psicosi coronavirus dilaga tra nuove regole e contraddizioni, non si fa il mandorlo in fiore ma arrivano i gruppi, migranti in quarantena su ONG, risulta negativa la comitiva che viaggiava con la turisca bergamasca infetta a Palermo. Derubato e picchiato, un uomo a Licata denuncia e fa arrestare i suoi aggressori, donna violentata al Policlinico di Messina. Pontificale ieri alla Cattedrale di Agrigento in onore del santo patrono della città. Il vicepresidente del Consiglio nazionale degli architetti Rino Lamendola, membro del Consiglio superiore dei lavori pubblici. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Nell'era del coronavirus, nuove regole in chiesa, stop al segno della pace sostituito da un inchino, acquasantiere svuotate, ma anche udienze senza pubblico in tribunale, stop nello sport, si ferma anche il basket. Il nostro direttore Arturo Cantella. Tante le novità in merito alle conseguenze sul coronavirus, prende anche posizione la Chiesa Cattolica che afferma il riferimento alle disposizioni della CEI e della CESI per salvaguardare i fedeli dal contagio del coronavirus e in via prudenziale si danno le seguenti disposizioni. Si omette il rito dello scambio della pace, la comunione si distribuisca esclusivamente sulla mano e al calice beva soltanto il Presidente, le acquasantiere siano svuotate. Anche il sindaco di Agrigento interviene per i danni economici del coronavirus, promuovendo un incontro con gli operatori turistici, una valutazione congiunta dei danni gravissimi subiti, modalità e tempi di attuazione delle misure previste dall'Unione Europea e dal Governo nazionale e regionale, le istanze da rappresentare in modo condiviso agli stessi governi, sono alcuni dei temi che saranno affrontati nel corso di un incontro promosso dal primo cittadino di Agrigento, Lillo Firetto, con gli operatori del turismo, al momento tra i più colpiti dalle misure di prevenzione dal contagio del coronavirus. La riunione si svolgerà mercoledì prossimo alle ore 10 nella sala giunta del Palazzo di Città. Nel corso dell'incontro il sindaco, considerato l'evolversi della situazione nella nostra regione e l'efficacia delle misure adottate nelle regioni più colpite, laddove se ne evidenziano i presupposti, valuterà con gli operatori un programma di graduale rientro dall'emergenza. Interviene anche l'onorevole Giusy Savarino. Ho chiesto, afferma l'onorevole Presidente della Commissione Ambiente al Presidente Musumeci, di mettere all'ordine del giorno un tavolo nazionale il grave danno economico subito dalle aziende agrigentine a causa dell'annullamento della sagra del mandorlo in fiore. Siamo la prima regione per incremento turistico in Italia, afferma l'onorevole Savarino. Un evento internazionale come quello avrebbe portato tantissimi turisti e invece sono state cancellate le prenotazioni. Il danno economico è enorme, non possiamo lasciare da sole le nostre imprese. Ieri il Presidente Musumeci ha posto il tema durante il Consiglio dei Ministri, allargato alla sua presenza. Il Ministro dell'Economia gli ha risposto dicendo che sta predisponendo un decreto ad hoc. Attendiamo fiduciosi ma vigili, afferma l'onorevole Savarino. Anche in campo sportivo ci sono delle novità sulle partite che si andranno a disputare. La Fortitudo Agrigento comunica che sulla base di quanto deciso dalla Federazione Italiana Pallacanestro di concerto con la Lega Basket Serie A, la Lega Nazionale Pallacanestro e la Lega Basket Femminile, preso atto dei provvedimenti governativi e regionali in tema di salvaguardia della salute pubblica, dispone la sospensione e il conseguente rinvio di tutte le gare del prossimo turno di Serie A A2 B maschile, A1 e A2 femminile. Pertanto, afferma la Fortitudo, non si giocherà la partita valevole per la 26esima giornata di campionato tra la Fortitudo Agrigento e la Dertona Basket. Intanto ieri pomeriggio in Commissione Salute dell'Arse, presieduta dal Presidente Margherita La Rocca Ruvolo, l'audizione dell'assessore regionale per la salute Ruggero Razza sull'emergenza coronavirus. Per l'onorevole Ruvolo l'attenzione è alta, ma la situazione è sotto controllo e in linea con le direttive del Ministero per la Salute. Si attende adesso l'ordinanza nazionale della protezione civile con tutte le informazioni necessarie per la prevenzione e per uniformare i comportamenti in tutte le regioni e nei comuni. La Commissione Salute nella sua interezza continuerà e vigilerà al monitorare la situazione in sinergia con il governo regionale, quanto ha dichiarato La Rocca Ruvolo a margine dell'audizione in cui l'assessore ha riferito sulle misure adottate e quelle in corso per affrontare l'emergenza coronavirus. In Sicilia è stato attivato il numero verde 800,
45 87 87 per tutte le informazioni utili. Tra le misure previste anche l'allestimento di tende da campo nei dipartimenti di emergenza e l'accettazione di secondo livello degli ospedali dell'isola per il primo triage dei pazienti che manifestano sintomi influenzali, in modo da evitare il passaggio nei pronti soccorso, l'acquisto di 30.000 mascherine in arrivo per il personale sanitario e la realizzazione di stanze a pressione negative per aumentare il numero dei posti, considerando che sono 64 in Sicilia quelli per le malattie infettive. È risultata negativa tutta la comitiva che viaggiava a Palermo con la turista bergamasca, è risultata positiva la comitiva di amici, è in quarantena in albergo. Non solo, fortunatamente sono risultati negativi al test anche i dipendenti dell'hotel Mercure di Palermo che li ospita. Chiuse le scuole a Palermo mentre gli ospedali si attrezzano, i particolari nel servizio. Il presidente della regione siciliana Nello Musumeci, dopo una riunione straordinaria della giunta regionale e un successivo incontro con i prefetti dell'isola, ha disposto la sospensione delle lezioni nelle scuole di ogni ordine e grado limitatamente al territorio provinciale della città metropolitana di Palermo, a partire da questo mercoledì 26 febbraio e fino al prossimo lunedì 2 marzo compreso. L'interruzione è finalizzata a dare seguito all'ordinanza regionale di protezione civile che prevede negli stessi giorni di interruzione delle attività didattiche l'effettuazione di interventi di sanificazione e disinfezione straordinaria dei locali scolastici. Il provvedimento è stato adottato in sinergia con il sindaco della città metropolitana Leoluca Orlando e l'assessore regionale all'istruzione Roberto Lagalla. Intanto gli ospedali si attrezzano per la ricezione di potenziali utenti contagiati da coronavirus. Numerose infatti le tende da campo all'esterno dei nosocomi palermitani per effettuare il primo triage dei pazienti che arrivano nei pronto soccorso con sintomi influenzali riconducibili all'influenza cinese, in modo da evitare il passaggio negli ambienti frequentati da altri pazienti. La prima struttura è già stata montata all'esterno dell'ospedale Vincenzo Cervello. L'installazione di strutture esterne è avvenuta anche in altre regioni italiane e serve, ribadiamo, per creare un filtro pre-triage per evitare che avvengano contatti con il resto dell'ospedale. La Sicilia comunque, ci tiene a ribadire il governatore, non è zona rossa. L'esecutivo regionale sta provvedendo anche all'acquisto di 30.000 mascherine in arrivo per il personale sanitario e alla realizzazione di stanze a pressione negative per aumentare il numero di posti, considerando che sono 64 in Sicilia quelli per le malattie infettive. Intanto nell'isola è stato attivato il numero verde 800 458 787 per tutte le informazioni utili. Si risponde così anche alle richieste che erano state avanzate in modo formale dai sindacati dei lavoratori del comparto sanitario, che hanno sottolineato la necessità di un intervento urgente per ridurre da subito il sovraffollamento delle aree di emergenza dei singoli ospedali e per fornire presidi di prevenzione indispensabili soprattutto nei reparti di pronto soccorso, malattie infettive ed emergenza. Intanto, dopo la prima notte passata in ospedale in isolamento, come previsto dal protocollo, le condizioni della turista bergamasca in quarantena all'ospedale Cervello vengono definite discrete. Ulteriore notizia positiva arriva dal Policlinico, dove sono stati eseguiti i test sugli altri turisti della stessa comitiva e sul personale dell'hotel in cui alloggiavano, tutti risultati negativi. Si trovano invece in quarantena nelle loro stanze d'albergo anche il marito della 66enne bergamasca ed un loro amico, asintomatici ma entrambi risultati positivi. Anche Palermo, già da ieri, seppur sotto un cielo azzurro ed un clima quasi primaverile, appare svuotata, una città prima di vita, silenziosa ed immobile. La Sea-Watch 3, con a bordo 194 persone, ha un porto sicuro in Messina verso cui la nave sta navigando, ma il presidente della regione siciliana Nello Musumeci non vuole che i migranti sbarchino e chiede che facciano la quarantena a bordo oppure che la nave si diriga in un altro porto. La ragione è l'emergenza coronavirus che ha raggiunto anche l'isola. C'è il servizio. Sono in arrivo 194 migranti al porto di Messina. I porti italiani restano aperti nonostante il coronavirus. La nave Sea-Watch 3, con a bordo i migranti, salvati in 3 diverse operazioni, si sta dirigendo verso il porto della città dello Stretto. Secondo quanto si apprende, il gruppo verrà messo in quarantena per via del coronavirus, stavolta a bordo della nave e non all'interno degli hotspot.
Lo ha deciso il presidente della regione siciliana Nello Musumeci. E mentre Sea-Watch si dirige verso nord per portare in salvo le 194 persone a bordo, altre 2 imbarcazioni sono in difficoltà al largo delle coste libiche. Il presidente della regione siciliana Nello Musumeci lancia intanto un appello al presidente Conte. Dal governo regionale siciliano è arrivato finora un responsabile atteggiamento rispetto alla gestione unitaria di questa emergenza, ma serve reciprocità. Avevo chiesto ieri e ribadisco oggi, in un contesto di allarme come quello attuale, suona come una sfida al popolo siciliano pensare di fare sbarcare altri 194 migranti in Sicilia. Una quarantena a bordo è indispensabile, o se le autorità ritengono che la nave non lo consenta, si interloquisca con le autorità competenti e si diriga in altri porti. Il mandorlo in fiore ad Agrigento è annullato, anche se non si esclude che possa essere posticipato, ma alcuni dei gruppi, trovandosi già in Italia, verranno comunque ad Agrigento. Il servizio del nostro direttore Arturo Cantella. Tante e diverse le lamentele arrivate ed espresse sia dalla gente che ormai l'aspettava che dalle pubbliche associazioni, albergatori, ristoranti, agenzie di viaggio, tour operator, sindacati, per il mancato svolgimento della festa del mandorlo per via dell'improvvisa esplosione del coronavirus che ha vietato le tante manifestazioni pubbliche per via di probabili contagi. Chiesto anche un tavolo di crisi del turismo, ma il direttore del parco, Roberto Sciarratta, non esclude che in futuro ed entro l'anno la manifestazione possa avere luogo superato questo momento di emergenza. No, è ufficiale perché le notizie che si sono avute dalla stampa, diciamo, sabato poi sono state seguite da una ordinanza sindacale che l'amministrazione comunale ha fatto lunedì e che ha notificato al parco archeologico, con la quale venivano sospese tutte le attività legate al mandorlo e quindi non solo il festival, i Bambini del Mondo, il festival del folklore. D'altronde è l'amministrazione comunale che a luglio ha dato l'incarico al parco di organizzare il mandorlo in fiore, come lo ha fatto l'anno scorso e 2 anni or sono, e così l'amministrazione comunale, al quale si attesta, diciamo, la potestà di dare incarico al parco archeologico di porre in essere tutte le attività per l'organizzazione, la stessa amministrazione, ovviamente seguita dalla riunione che c'è stata, quel vertice di sicurezza che c'è stato sabato, ha tratto le conseguenze per cui è stata emessa l'ordinanza di sospensione delle attività. Insomma, un po' dispiaciuto dopo tanto lavoro, direttore? Non è dipeso da noi, non è dipeso dall'amministrazione comunale, è dipeso da una congiuntura diciamo, sanitaria che riveste tutta l'intera isola, e per cui ovviamente sono state adottate quelle misure atte a un controllo dei flussi e un controllo, diciamo, di tutte le attività che possono avere un numero elevato di spettatori. La mancata realizzazione del Festival del Mandorlo ha causato parecchie lamentele e tanti, insomma, danni anche per l'economia della città. Capisco, perché il mandorlo viene a cadere in una stagione, diciamo, un po' diciamo di basso interesse per l'intero settore turistico alberghiero, e il mandorlo da sempre è stata quella piccola iniezione che tutti gli operatori commerciali aspettano e aspettavano. Non è detto che in futuro, anche nello stesso anno, se dovessero venire meno le condizioni, si possa prevedere una manifestazione, perché le somme sono destinate, ovviamente hanno un fondo obbligato, una destinazione obbligata. Non è escluso che si possa pensare di organizzare qualche cosa di simile, se non lo stesso festival in una data diversa, ma questo lo dovrebbero dire innanzitutto il raggiungimento delle condizioni di equilibrio sanitario
livello di certezza, di rispetto della salute di tutti i cittadini, e poi nel caso se ne potrà anche riparlare. D'altronde lo stiamo vedendo anche a Milano, le partite di calcio, tante cose, insomma tra una settimana torneranno a disputarsi, quindi è probabile che la festa del mandorlo si faccia magari in un periodo più avanti. Io non mi sento di escluderlo per ora, per cui per ora l'attenzione è rivolta a rendere l'attenzione alta per quanto riguarda la salute di tutti i cittadini italiani. Se queste condizioni potranno permettere la realizzazione di manifestazioni di ampio respiro, ne possiamo riparlare. Tutti questi turisti che arrivano nella valle con questa piena emergenza, abbiamo visto quello che è successo a Palermo, una turista, il marito e l'accompagnatore da Bergamo erano purtroppo infetti da coronavirus. Ecco, tutti questi turisti che arrivano di fuori, voi che tipo di accoglienza, non so che tipo di emergenza, cosa state facendo? Noi allo stato attuale non abbiamo nessun protocollo e nessuna emergenza, perché non abbiamo tra l'altro ricevuto nessuna indicazione in merito. La stagione non è una stagione di grande affluenza turistica, non ci sono grossi flussi che vengono da quelle regioni diciamo rosse evidenziate e che hanno quel rischio, e mi riferisco alle persone che sono state isolate e messe in quarantena a Palermo. Dico, noi non abbiamo questa contezza e questa certezza, né questi grandi numeri o piccoli numeri. I visitatori per ora continuano ad andare nella valle così con la stessa affluenza rispetto agli anni scorsi. Dicevo, non è un periodo di grande affluenza, certo saremo sicuramente limitati dalla mancanza di gite scolastiche, per cui il Ministero ha fermato tutto il flusso turistico degli studenti. Quelli sono dei numeri che alla lunga dovrebbero segnare un rallentamento per i visitatori della valle, ma ripeto, l'esigenza prioritaria per oggi è la salute di tutti i cittadini e non certo il numero di visitatori della valle. Ecco, le prenotazioni si mantengono? Noi non abbiamo un grosso flusso di prenotazione, almeno io non ne sono a conoscenza. Ripeto, sino a ieri i flussi turistici erano in linea, anche se, anzi devo dire, rispetto al gennaio dell'anno scorso siamo in aumento. Certo le notizie e gli accadimenti dell'ultima settimana potrebbero rallentare questo flusso che era in una ottima ripresa. Adesso ci fermiamo per la prima pausa pubblicitaria, tra poco. A Licata un uomo picchiato e rapinato in casa va in caserma e denuncia. La vittima, ancora con il volto tumefatto, è andata dai carabinieri a raccontare tutto. I due malviventi sono stati arrestati. C'è il servizio. Momenti di tensione a Licata nei giorni scorsi, dove i carabinieri hanno arrestato 2 uomini per rapina in un'abitazione, picchiando oltretutto il proprietario di casa senza alcuna pietà. E notte fonda a Licata un uomo di nazionalità romena ma residente nel paese agrigentino era solo nella sua abitazione. 2 suoi connazionali, dopo aver violentemente sfondato la porta, sono entrati all'interno della casa e dopo aver brutalmente picchiato l'uomo hanno portato via soldi, oggetti e oro e cellulari. Il rapinato, dolente con il volto completamente tumefatto, è andato in caserma dai carabinieri a cercare disperatamente aiuto. Ancora sotto shock e confuso, ha ricevuto le prime cure e rassicurazioni. La centrale operativa, apprese le prime informazioni necessarie, ha immediatamente interessato il 118 affinché la vittima potesse essere condotta e assistita in ospedale. Nel frattempo i militari del nucleo radiomobile hanno cercato di carpire quanto più informazioni possibili. I sospetti sono subito finiti nella comunità romena dei paesi intorno a Licata. I militari, con il supporto dei comandanti della stazione di Naro e di Campobello di Licata, sono riusciti in breve tempo a risalire ai nomi e ai cognomi esatti, iniziando una non facile caccia all'uomo durata fino a tardo pomeriggio. I 2 dalle iniziali B e P del 1966 e BI del 1986, entrambi erano braccianti agricoli e pregiudicati, sono risultati irreperibili e con vari domicili non rintracciabili.
Dopo lunghe e serrate ricerche sono stati trovati a Naro e a Campobello di Licata e condotti in caserma. Qui i giunti si sono dichiarati in stato di fermo e in accordo con la competente autorità giudiziaria tradotti in carcere. Il fermo dei due rumeni è stato convalidato e per i due si sono aperte le porte del carcere di Agrigento. Al Policlinico di Messina, paziente violentata da infermiere che la narcotizza e approfitta di lei. Vediamo. Un infermiere 53enne di Messina è stato arrestato dai carabinieri della stazione di Gazzi con la pesante accusa di violenza sessuale aggravata. L'uomo, incensurato, è gravemente indiziato di aver consumato la violenza ai danni di una paziente presso l'ospedale in cui presta servizio. L'ordinanza di applicazione delle misure cautelari in carcere è stata emessa dal GIP del Tribunale di Messina su richiesta della locale Procura della Repubblica, che ha coordinato le indagini avviate dagli uomini dell'Arma a seguito della denuncia della vittima, una donna di circa 70 anni. Pochi giorni fa, lo scorso 17 febbraio, i militari dell'Arma sono intervenuti al Policlinico Universitario Martino di Messina a seguito della segnalazione della donna che era ricoverata nella struttura ospedaliera e che riferiva ai militari di essere stata vittima di atti sessuali compiuti durante la notte da un infermiere del nosocomio messinese. Le indagini avviate dall'Arma, coordinate dall'ufficio di procura, hanno permesso di ricostruire come l'operatore sanitario, infermiere di turno a quel reparto durante la notte, dopo aver somministrato alla donna un farmaco con effetti narcotizzanti non previsto nel piano terapeutico della paziente, avrebbe approfittato della minorata difesa indotta alla donna e l'avesse molestata sessualmente. Subito sono stati sottoposti a sequestro una fiala contenente residui di un farmaco anestetico rivenuta all'interno di un contenitore di rifiuti speciali sanitari del reparto e gli indumenti della stessa vittima, che presentavano delle tracce biologiche che hanno costituito un preciso e puntuale riscontro ai fatti denunciati dalla donna. Gli investigatori hanno così ricostruito un quadro gravemente indiziario a carico dell'infermiere, che è stato raggiunto nelle scorse ore dal provvedimento cautelare in carcere con la pesante accusa di violenza sessuale aggravata. L'uomo è stato tradotto e rinchiuso presso la casa circondariale di Messina, a disposizione dell'autorità giudiziaria. Sull'argomento interviene con una nota il direttore generale del Policlinico di Messina, il dottor Giuseppe Laganga. A nome di tutta l'azienda esprimo il ringraziamento alla magistratura e alle forze dell'ordine per il lavoro di indagine che ha consentito di far luce su una vicenda, quella di un infermiere accusato di violenza sessuale, che vede l'azienda ospedaliera universitaria come parte lesa. Esprimo, continua il direttore generale del Policlinico, vicinanza alla vittima dell'aggressione, alla quale in questi giorni erano stati forniti assistenza e servizi di supporto psicologico. L'azienda, dal canto suo, prosegue la nota, nell'immediatezza della denuncia aveva avviato accertamenti interni tramite un'apposita commissione e l'infermiere coinvolto era stato allontanato dal posto di lavoro. L'azienda, conclude il direttore generale, è poi stata costantemente a fianco degli inquirenti, garantendo loro tutta la collaborazione richiesta, ed è pronta a costituirsi parte civile in un eventuale dibattimento. Solenne pontificale chiude la festa di San Gerlando, santo patrono di Agrigento. Vediamo. Grande partecipazione di fedeli ieri sera alla Basilica della Cattedrale per il solenne pontificale, in occasione della festività di San Gerlando, patrono della città di Agrigento, presieduto da Sua Eccellenza Monsignor Francesco Bertolone, arcivescovo di Catanzaro Squillace, e di Don Franco Montenegro, arcivescovo della diocesi. Quest'anno l'offerta dell'olio per la lampada votiva è stata data dalla comunità ecclesiale di Canicattì, presenti anche i rappresentanti delle confraternite. Una settimana intensa di avvenimenti che hanno caratterizzato l'evento in città, con vari momenti culturali e religiosi, con l'inaugurazione di un percorso storico documentario per conoscere l'identità e la devozione e fare memoria del santo patrono. Con la messa pontificale di San Gerlando, che sarà presieduta da Monsignor Vincenzo Bertolone, che è il vescovo di Catanzaro Squillace, nonché il postulatore della causa di beatificazione del giudice Livatino. Concludiamo le festività di San Gerlando, il santo patrono, le concludiamo con il preludio già del mercoledì delle ceneri, quindi concludiamo con la festa e inizieremo poi il nuovo percorso, che sarà di consapevolezza di quella che è la nostra fede battesimale. Sono stati giorni molto ricchi e intensi. Anche la processione di San Gerlando è stata una processione che è stata vissuta in maniera intima e partecipata anche per le vie Atenee e poi la celebrazione della chiesa dell'Immacolata.
Ecco, cerchiamo nel miglior modo possibile di onorare il santo patrono della città, non creando dualismi, non c'è San Calogero e San Gerlando, sono momenti che la comunità vive in diverse forme con diverse manifestazioni. La cerimonia prevede sempre la presenza del vescovo invitato con la sua omelia e poi l'offerta dell'olio da parte di uno dei comuni della provincia, che quest'anno è il comune di Canicattì. Saranno il vicario forano della città e il sindaco della città a offrire l'olio che arderà per tutto l'anno davanti la lampada di San Gerlando e che servirà anche per gli oli crismale, l'olio crismale, l'olio degli infermi e l'olio dei catecumeni. Quindi anche questo è un segno particolare, perché sono gli oli con i quali vengono consacrati i battezzati, i cresimati, unti i morenti, accompagnati coloro che vogliono ricevere il battesimo. Quindi la festività di San Gerlando è la festa della comunità nella riscoperta della fede. Sì, è un onore per la città di Canicattì e per la comunità ecclesiale della mia comunità partecipare a questa commemorazione del San Gerlando, il patrono del nostro capoluogo, un momento importante per la comunità ecclesiale della provincia, e siamo onorati di essere qui questa sera a rappresentare Canicattì. Il ricordare il patrono della città, e nel caso particolare San Gerlando, significa ritornare alla passione apostolica che questo vescovo ha messo a disposizione del popolo per ravvivare la fede in un contesto sociale difficilissimo. Anche oggi il contesto sociale non è meno facile di quel tempo, ma come Gerlando spetta a noi di essere testimoni autentici di Cristo, annunciando l'Evangelo, testimoniandolo con una vita semplice, umile, da veri servitori di Cristo e del suo Vangelo. Devo ringraziare Sua Eminenza perché ha voluto affidarmi questa causa. È un ringraziamento sincero, non tanto per l'onore di seguire questa causa, quanto per la ricchezza spirituale che già ho acquisito dentro di me leggendo tutto quanto riguarda la causa e per la quale sto lavorando con amore e passione. Vorrei dire a tutti: imitiamo questo servo di Dio che ha avuto grande fede, coerenza di vita e tanto coraggio. Adesso ci fermiamo per la seconda ed ultima pausa pubblicitaria, tra poco. Entro aprile Agrigento avrà il suo museo civico, vediamo. I lavori al Museo Civico sono in fase di completamento, intervento iniziato alla fine del 2016, finalmente entro la prossima estate verrà consegnato alla città, 757.000 euro l'investimento complessivo sia sulla parte edile sia sulla parte anche degli arredi. Ospiteremo qui la pinacoteca della nostra città e ricambiamo in qualche modo la fruizione dell'intera piazza Pirandello. Su agenda urbana faremo il secondo step, abbiamo già ottenuto il finanziamento di ben 1 milione di euro dentro agenda urbana, che è nella disponibilità del Comune, che ci consentirà di poter risistemare l'intera parte inferiore dell'intero museo civico, sia per rifunzionalizzarlo dentro i percorsi museali, sia per un'area conferenze. Rinnovato per il prossimo triennio 2020-2023 il Consiglio Superiore dei Lavori Pubblici, il vicepresidente del Consiglio Nazionale degli Architetti, Rino Lamendola, ha confermato componente di diritto. Il nostro direttore Arturo Cantella. Il vicepresidente del Consiglio Nazionale degli Architetti, Rino Lamendola, ha confermato quale componente di diritto. Rinnovato infatti con decreto del Ministro delle Infrastrutture e dei Trasporti il Consiglio Superiore dei Lavori Pubblici per il prossimo triennio 2020-2023. Sono ben consapevole che ci aspetta un periodo molto intenso, ha dichiarato Rino Lamendola, vicepresidente del Consiglio Nazionale degli Architetti, durante il quale saremo chiamati a dare il nostro parere su provvedimenti importanti come le linee guida sulla qualità dell'architettura e il regolamento di attuazione del codice dei contratti, che presto sostituirà le linee guida ANAC e i decreti attuativi precedentemente varati dai ministeri competenti. Sono quindi lieto di poter riprendere i lavori che erano stati
stati sospesi a dicembre, in attesa del rinnovo del Consiglio e della nomina del nuovo Presidente già individuato nell'ingegner Massimo Sessa, a cui auguro buon lavoro. Rilasciando il parere sulle linee guida, ha continuato Rino Lamendola, cercheremo di offrire il nostro contributo affinché venga concretamente rilanciata la centralità del progetto nei progetti di trasformazione del territorio, puntando sul concorso di progettazione a 2 gradi, che riteniamo il migliore strumento per valorizzare la professionalità dei concorrenti, per promuovere la qualità del progetto, elemento indispensabile per promuovere la qualità architettonica delle nostre città. Il Consiglio Superiore dei Lavori Pubblici sarà presto chiamato a rilasciare anche il proprio parere sul nuovo regolamento di attuazione del Codice dei Contratti, che sostituirà le linee guida ANAC e i tanti decreti ministeriali attuativi che spesso finiscono per sovrapporsi, alimentando dubbi e contenziosi. Le attività del Consiglio Superiore dei Lavori Pubblici sono numerose, non si riferiscono solo al rilascio del parere sui provvedimenti legislativi, quali decreti ministeriali, decreti del Presidente della Repubblica, ma riguardano per l'architetto Lamendola anche le norme tecniche, le linee guida sui materiali per le costruzioni e i progetti finanziati dallo Stato per una percentuale pari almeno al 50% di importo superiore ai 50 milioni di euro, tra le quali infrastrutture stradali, ferroviarie, portuali e aeroportuali. Sono certo, ha concluso Lamendola, che il Presidente Sessa promuoverà una ripresa veloce dei lavori al fine di recuperare la pausa determinata dal rinnovo del Consiglio, calendarizzando i progetti più urgenti e importanti per il rilancio socio-economico del Paese. Calcio promozione, l'Empedoclina centra l'obiettivo salvezza, ma la dirigenza vuole lanciare un appello. Al microfono di Tonino Butera. Come nelle migliori famiglie, anche per l'Empedoclina, che sta disputando un grossissimo campionato, è una matricola, si sta comportando benissimo nel campionato di promozione. Arriva qualche piccolo problema in questi periodi, chiaramente dovuto anche a una mancanza di liquidità. L'attività che si deve portare avanti, la squadra che è costretta a giocare lontana da Porto Empedocle. Siamo con Fabio Speranza e Silvio Laporta. Vediamo cosa si può fare, perché questa squadra sembra un po' abbandonata. Sì, Tony, tu hai racchiuso un po' quello che è l'argomento principale di questo nostro incontro oggi. Intanto ringraziamo la tua persona e tutta la redazione che ci sta dando questa possibilità. Noi siamo una realtà dirigenziale nata un paio di anni fa, sapendo tutti per quale motivo, dalla dipartita del nostro capitano Marco Ferrera. Abbiamo voluto creare questa realtà che, come hai descritto tu, sta facendo risultati dal nostro punto di vista egregi ed eccellenti. Ci sta rappresentando tutta la città e la cittadinanza di Porto Empedocle nel miglior modo possibile, sia calcistico e soprattutto comportamentale. Questi ragazzi ogni domenica fanno delle prestazioni calcistiche egregie, ma soprattutto si comportano bene e portano avanti il nome di Porto Empedocle nel miglior modo possibile. Purtroppo noi non siamo grandissimi imprenditori, noi siamo un gruppo di amici che giornalmente ci alziamo, andiamo a lavorare e che facciamo tutto quello che è possibile per tenere vivo questo giocattolo e questo progetto, e non vogliamo assolutamente che possa minimamente qualcuno immaginare che vogliamo chiudere qui questo giochino. Ai noi siamo qui a fare un appello importante a tutta la cittadinanza, agli organi di amministrazione, agli imprenditori locali, affinché ci possano dare una mano per completare questa stagione che per noi è stata molto, molto farraginosa, avendo disputato quasi tutta la stagione fuori casa praticamente, a Raffadale, dove ci sono dei costi importanti da affrontare e dove per noi praticamente ogni domenica siamo fuori casa. Silvio Laporta, cosa può fare la città di Porto Empedocle per questa squadra, per questi colori granata che tutti amano, diciamo con la bocca, però con i fatti mi pare che qualcosa sia venuta meno? Allora, premesso che mi ricollego a quello che ha detto Fabio, ovviamente noi ci troviamo in forte difficoltà dovuto al fatto che un campionato di promozione, e noi non ambivamo a chissà qual è il risultato, il nostro obiettivo, ricordiamo bene che era una salvezza tranquilla, noi ci troviamo solo ai 3 punti dai playoff. Quindi questo, come dice Fabio, può solo inorgoglire la città di Porto Empedocle. Quando noi parliamo di Empedoclina non stiamo parlando di Silvio Laporta o di Fabio Speranza, stiamo parlando di Porto Empedocle, quindi un dovere morale che dovremmo avere tutti, il settore economico, il settore amministrativo e noi che in prima persona ci esponiamo giornalmente.
Ora, cosa c'è bisogno? Sicuramente un altro macigno che è caduto è stato il fatto che da qualche settimana c'è l'inagibilità della tribuna di Raffadale. Quei pochi tifosi che già venivano non vengono e non contribuiscono con quel minimo che ci permetteva magari di pagare la futura trasferta che avevamo la domenica successiva. Inoltre avevamo sperato in tutti i modi che ci fosse un supporto maggiore da parte delle istituzioni. Ora non entriamo in merito a discorsi di natura politica, perché qua non siamo per fare politica, ma siamo per parlare di sport. Però sappiamo benissimo che in un settore economico così degradato come Porto Empedocle, quei pochi imprenditori che ci hanno aiutato non sono utili a sostenere l'intero costo di un campionato di promozione che, per quanto riguarda modestamente la nostra piccola società, ammonta a un costo di 70.000 euro. Noi ci siamo, noi dirigenti, in qualche modo con risorse personali, andando a incoraggiare il supporto da parte di qualche piccolo imprenditore, abbiamo portato avanti questa situazione, ma ora siamo in una fase di stasi, di fermo. Abbiamo bisogno uno sprono, abbiamo bisogno che le istituzioni ci facciano capire che sono con noi, perché è bello quando si gioisce insieme, ma è bello pure quando si risolvono i problemi insieme. Così non mi sembra corretto nei confronti di questi dirigenti, che in qualche modo stiamo aiutando nel sociale la città di Porto Empedocle a riemergere. La vittoria col Redentino ha dato al Canicattì il posto che si merita, il primo posto. Adesso quello che è importante è mantenerlo, e non sarà facile. Si è detto bene, abbiamo raggiunto quello che volevamo, ovviamente il primo posto, però come dici tu già sabato ci aspetta una partita fondamentale, credo, per il campionato, perché andiamo a Partinico, un'altra squadra che è in zona playoff ed è a soli 4 punti da noi, quindi devo dire che sarà una partita difficilissima, anche perché c'è da dire che come noi ha fatto solamente 4 sconfitte, è imbattuta in casa, ma non solo imbattuta, neanche un pareggio, quindi 10 partite in casa, 10 vittorie. Questo significa naturalmente che da qui alla fine del campionato mancano 6 giornate, saranno 6 finali, magari togliendo l'ultima che sarà un po' quella più facile, a quanto sempre, col CUS Palermo, però ecco, ogni partita diventa adesso fondamentale. La società ci crede in quello che potrebbe essere il salto di categoria? Ci abbiamo creduto fin dall'inizio, visto anche i ragazzi che abbiamo acquistato, vedi Madonia, vedi Jais Groccera, vedi Moncada, Davide Cottone, non ultimo Lucchese, più tutto il resto del gruppo che avevamo l'anno scorso, che era già abbastanza forte. Ci abbiamo creduto anche in momenti meno buoni, meno fortunati, quando non ne riuscivamo ad ingranare, ma questo era dovuto anche al fatto che molti ragazzi nuovi dovevano imparare a conoscersi. Adesso diciamo che i frutti si stanno vedendo. Facciamo un passo indietro, andiamo alla partita di sabato, una cornice spettacolare di pubblico, naturalmente ad incitare questo Canicattì, una squadra che ha sofferto, risultato in bilico fino all'ultimo secondo si può dire. Il gol di Gabriele Daino poi ha scatenato tutta quella che era la gioia e anche l'ansia accumulata in quasi un'ora di partita. Sì, devo dire che è stata una partita molto sofferta, però come dici tu la vittoria all'ultimo secondo è stata ancora più bella, credo. Devo ringraziare, già l'ha fatto il nostro mister, devo ringraziare il nostro pubblico che nelle grandi occasioni, nelle partite importanti, quelle che contano, è sempre presente, e devo dire che forse un pubblico del genere non lo troviamo neanche in Serie A, perché avere il palazzetto pieno che ti incita fino all'ultimo secondo e alla fine è stato ripagato con la vittoria, devo dire che non c'è più bella soddisfazione. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.